La differenza tra me e te e tu, a me da sotto il palco e le altre usi mi rifanno Ti presento al rap, ma sfumissato questa terra vega strappresenta la società Non c'è un ragazzo del tega, sei da ridire, qui chiede che per ristendere in tema in terra ti vai a dormire Alzi toni, ma stoni, non state suoni, siamo buoni, siamo nuovi coglioni Prendiamo i toni come Chiavi, come Jay, non mi vedi come Redi Pestiamo come Tyson, mentre corri come Tyson, ok C'è un ragazzo, c'è un ragazzo, c'è un ragazzo, c'è un ragazzo Come guest Dio questo tecnicò, sei epilettico, dico di me ne, i dei contengu-reddito gli evitivi di prendi con me ?